It's too late but I won't stop, it's too late but I won't stop Il cavallo F4 è in effetti una mossa molto adunitosa Lino Bansky, famosissimo Leni Gaga, ciao, ciao a te, benvenuta Oh, finalmente, sentimavo la tua mancanza, questa direttona si è persa momenti epici e finiti male Come tutti i video di tutti i youtuber trash che esistono Si è arrivata anche proprio quasi alla fine di questa diretta È troppo tardi È tardi, è tardi È tardi Rottweiler, è tardi in mano Torra 2 secondo me fa schifo Qua prendevo un pedone Pensavo avrebbe fatto Mi fermerò Mi sono svegliato con Caparezza Ah, c'eri quindi, ok You can't call me And I ain't started It's too late but I won't stop It's too late but I won't stop It's too late but I won't stop I won't stop Che matto micidiale Micidiale questo matto Micidiale Sì Grande Romualdo Mi è piaciuto questo matto? Questo è un matto Che questo è il punto Questo è il punto Sulla partita ragazzi Questi matti È per questo che si gioca a scacchi Per questo Per questi momenti Yes Yes Iscriviti al canale Iscriviti al canale